Perchè dove sono gli scogli gialli? Si danno la mano Proverò che sono gli scogli gialli? Che di fischi? sentirmi così, vivo, vivo, semplici emozioni, vive sulla pelle, tutte le risposte in una cosa folle, tu che dicevi l'amore, è solo una parola, ma io ci credo ancora, ma io lo vivo ancora, perché ricordo ancora, dimmi adesso cosa è più importante di quel che abbiamo dentro